Il mio nome era tutti i giorni sui giornali, o perché cenavo in un luogo, o perché viaggiavo in un altro, o perché abitavo una stanza a Parigi dove ricevevo l'aristocrazia, o perché facevo la cura delle acque a Baden-Baden, sempre in giro, viaggiando, cenando, incontrando gente. Ora sono qui, ad onorare Spurrivo, qui accanto alla famiglia da cui discesi, e a nessuno interessa quanto io abbia viaggiato, cenato, incontrato gente, o quanto abbia fatto la cura delle acque a Baden-Baden. Baden, dopo la luce del sole, come una macchia nera, come un'ombra, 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 un'ombra.